Cartone Tornado, nato dalle profondità del desiderio impulsivo e dalla seducente promessa di un credito facile, Cartone Tornado è molto ma che un cartò. È un predatore. Si aggira per le strade come un tornado di offerti e parcelamenti irresistibili. Il suo Kegada è silenziosa, ma presto il cittadino si vê sugato nel suo vortice de debiti e giuro scomposti. Cartone non attacca con violenza, seduce. Promette conforto, status, prazer immediato. Algins tentano affrontarlo con planos mirabolanti. I pochi che trionfano apprendem che il vero podere non è sta no suo limite, ma una coscienza di quello tiene in mano.